Questa è Sottomarina, frazione di Chioggia. Ci troviamo in provincia di Venezia. Sottomarina ha antiche origini. Alla fine del VII secolo era denominata Clodia Minor. Il borgo era governato da un tribuno e poteva contare su importanti chiese, un ospedale e un castello che si trova ora in zona del Forte di San Felice. L'abitato si presentava come una sottile striscia di terra a sud della laguna, collegato a Chioggia attraverso un ponte di barche dotato di torri difensive che per il canale Lusenzo raggiungeva l'isola di San Domenico. Si sviluppava tra la bocca di porto a nord e l'attuale mercato vecchio a sud. La conformazione territoriale di Sottomarina subì numerose trasformazioni nel corso dei secoli. Completamente distrutte nel 1379 durante la guerra tra genovesi e veneziani, Sottomarina rimase disabitata e soggetta a continue inondazioni, per la scomparsa delle difese a causa del divieto di riedificazione imposto da Venezia fino alla seconda metà del XV secolo, ma la ricostruzione avvenne solo nella seconda metà del XVII secolo. Alla fine del XIX secolo il Brenta Bacchiglione venne deviato e durante gli anni 30 fu costruita la diga sud del porto di Chioggia, San Felice. Gli apparati detritici allargarono di molti metri il litorale, trasformando nuovamente il territorio. Gli abitanti di Sottomarina, i marinanti, storicamente contadini, con l'allargarsi della spiaggia si sono diventati imprenditori di stabilimenti balneari e hotel, rendendo Sottomarina una delle mete estive più frequentate del Veneto.